llena de confeti. Sí, pero está cachada. Mira aquella. Porcelana. Es brutal lo de los gandoles, ¿no? Ya está. Uno de piedra, uno de Pedro Picapiedra. Los otros cada uno pues de lo que quieren. Va a ser una foto que yo no le he hecho que dice que ya había gente en los gatos. La barca i aguantar també els espectacles. Els que estan fora de les barques aguantant les bicicletes. Seria molt millor musiqueta, això, no? Cantant la musiquita i los bailes. A bailar encima de la barca, si te atreves. A ver quién es el último en cada. Da steckt dann drin, aber es que son un bogorante. Nosotros trabajando. Porque cada año cambia. La góndola del medio. Che balla, che si diverte con canzoni veneziane. Lucio, scrittore per vivere questo carnevale. È veramente da emozioni perché vederci tutti assieme è come fossero vissuti nel Settecento. E sai cos'è c'è di bello? Che qui davanti, che cantano insieme, ballano, ci sono anche i bambini, il futuro del Carnevale di Venezia, un applauso a loro! Bravi!
Paglioni e Zucker, fammi vedere le gambellette tutte da tagliare. Scomodo, no? Murano! Massimo Becchetto che segna. Procediamo con non che sia il primo, secondo, no, se tutti nella stessa linea, le premieria a tutti, però non so mica decido, ecco, lo merita. Allora, però c'è una barca che nel nome dell'Olympus, che ricorda ovviamente parallelamente le Olimpiadi che inizieranno nei prossimi giorni, va bene? Speciale particolare, eccoli qua, magari da altri tempi, ma sono gli sciatori del Carnevale 2026. Eccoli che salgono e vengono premiati dal direttore artistico Massimo Checchetto. Guarda che bello, guarda che bello. Oh, mica la barca, andava sui Cina, Guarda che bello, guarda. Guarda così, guarda che bello. Ah, il curling! Guarda che... È il curling, vedi? E qua scuola giustamente che cala via il sporco davanti. Grande! 8. Allora, mi metti in mezzo lo via. Attenzione, questa è la nazionale di sci per le Olimpiadi 2026! Grandi che si da dove venivi? No, da Murano. Tanto distante Murano deve essere l'estero. Murano Cortina, giustamente, eccolo qua. Cavoli, patrimonio della cultura veneziana. Una volta si faceva il vero, adesso si organizza le Olimpiadi. Grande, grazie. Grazie.